E io lo sapevo, appena li mollo un attimo questi due fetenti mi mettono nuove prove E che prove? Perché fai quelle con quella macchina? E non bevi questa fa? Fuoristrada estremo, ma io questi zompano seriamente Facciamo sempre ste prove da signorine, mo c'è stai fuoristrada estremo carburato a ignoranza e noi maschi veri incendiamo Ma per piacere Proviamo Giallù? Ma io voglio provare tutto nella mia vita Ecco, l'hai detto eh? Tutto, ho quasi Non l'ho detto tutto E va bene, ho detto tutto, si l'ho detto Ma poi che sarà mai un gilettino con una jeep in campagna? Che sarà mai solo? Vi daremo un zecchio con 4 litri d'acqua E chi porterà meno acqua, pagherà un pezzo Siamo prontissimi ragazzi Siamo pronti? Siete pronti? Mi raccomando Ciao, non tanti Adesso lo vedremo Siete pronti? 3, 2, 1 Partenza Cassini, sei negato? Ma via Mi raccomando Non c'è credito Che paura Che paura Guida meglio Cassini Guarda Dario che ce l'ho facendo E' in corina No, qua è finita Proffi è, testo è qui Dario ha paura Dario Figatemi li sani Stato un piacere Stato un piacere Super Vediamo quel lato Ragazzi, non me la sono fatta sotto Me la sono fatta sopra Vediamo gli ammetto Vieni qua, vieni Ma le immagini del mio secchio Di quanta acqua c'era nel mio secchio Ci sono? No Non ci sono Allora signori La bottiglia dice che ha vinto Dario Comunque ve lo dico Il secchio era vuoto Il secchio era vuoto